12 maggio 1797, giorno infame, gli ha piantato l'albero della libertà, che per dirla tutta l'era un palo di cuccagna con picassù, un capello friggio e un cercolo. I zughi erano finiti e alto il lamento dei veneti eroi, verità e milei, malenza, con novantri isolani, spampinè dal zeronese a rialto, pieni di coraio e di forza, e con il coro ingroppato a seng organizzare, a seng ribellare a quei che ne venivano di rento. E nel 1809 le femmine di Schiole appara via i municipalisti democratizzati e collaborazionisti degli alberi falsi, e ti, Ottavia Negri Velo, con Mirto Sardo, e ti, Ignacio Menin, memoria mia, che vengono fuori a questa nazione, forte come un leon, santa come la giustizia, viva come l'acqua, fei la risuscitare, come una risorgiva dopo 212 anni di carcismo, ormai stracchi dell'agonia, veneti, nuigà più di aver vergogna di sigara ai 420, con osse sicura e fermamente, viva San Nicola, viva San Zen, viva San Marco!